L'ultimo rigore parato da Donnarumma segna l'esperienza L'esplosione di gioia, l'Italia è campione d'Europa. Un altro 11 luglio è da consegnare agli annali come quello di 39 anni fa quando gli azzurri alzarono la Coppa del Mondo. Una nuova notte magica, quella europea, trofeo che l'Italia non alzava dal 1968. In città la festa impazza nella centrale piazza tra spari, bagli e colpi di clacson. Una gioia incontenibile con i caroselli di auto che hanno letteralmente invaso Piazza Garibaldi che si è tinta d'azzurro. La festa scoppia anche nei locali che hanno animato la serata. Per una notte anche sul Mona si riscopre una comunità unita e coesa sotto la stessa bandiera. Non è mancata la tradizione del bagno e della foto di rito sul fontanone. I festeggiamenti sono stati presidiati dalle forze dell'ordine con un massiccio di spiegamento. L'accesso di via Dorrucci è stato chiuso dopo l'1.30 per contenere il flusso delle auto, una decisione che ha scatenato qualche reazione. La polizia è intervenuta in particolare in due occasioni, la prima volta per spegnere la musica fuori un locale per il rispetto della normativa anti-covid, non senza contestazione, e poi per identificare un automobilista che era salito con l'auto sul plateatico della piazza. Tutto si è svolto complessivamente nei libidi del consentito, dalle che non si sono registrati disordini particolari, fatta eccezione di qualche tensione su finale, stroncata sul nascere dagli stessi avventori, quando ormai la piazza era praticamente vuota. La festa è scoppiata anche nei comuni del circondario, a Pratola in primis, che ha seguito lì a Zurri in piazza Madonna della Libera tramite il maxischermo. L'emozione è palpabile in terra pratolana con l'euforia alle stelle, festeggiano anche Scanno e Pettorano Suggizio, che pur hanno messo a disposizione maxischermo per le due comunità. Sulla rete sociale di Facebook si fanno sentire anche sul Monesi d'Inghilterra, perché questa notte è stata anche e soprattutto la loro. Don't try, you're a loser, but we are the champions of the world.